Allora, buonasera a tutti. Oggi 2 dicembre alle Santa Bibiana, no? Come fa Santa Bibiana fa per 40 di una smana, le dice il proverbio. E come Centro Studi Piemontesi, Cade Studi Piemontesi, concludiamo la serie delle presentazioni dei nostri lunedì in sede. Ci ha fatto molto piacere e abbiamo un po' corso con la tipografia, ma ce l'abbiamo fatta. A chiudere l'anno delle presentazioni 2024 con l'antologia Poeti in Piemontese dal Novecento ai giorni nostri, una raccolta antologica. Ci abbiamo lavorato già da alcuni anni e finalmente siamo riusciti a pubblicarla. La cura è di Giovanni Tesio e mia, però ovviamente tenendo in piedi tutto il territorio e all'attenzione a tutto il territorio regionale, a tutto il Piemonte. Abbiamo avuto diversi collaboratori che sono stati attenti zona per zona e quindi abbiamo avuto la collaborazione di Giuseppe Goria, che è qui presente, di Dario Pasero, che è qui presente, di Remigio Bertolino, che anche lui è presente, poi vi daremo anche la parola. Poi sempre per la zona Cuneo Mondovì, Nicola Duberti che non può esserci, Sergio Garuzzo per l'Alessandrino e Gianfranco Pavesi che è presente per il Novarese. Mi fa molto piacere che ha portato con sé una bella schiera di poeti novaresi che tra l'altro, guardando le varie date di nascita, sono i più giovani, quindi questo è anche interessante. Il volume raccoglie 197 voci, partendo appunto, poi questo lo diranno i presentatori. L'ambizione è stata quella di tenere conto proprio di tutto il territorio regionale, dal Novarese all'Ossola, il Vercellese, l'Alessandrino, per dare un'idea di questa coralità di voci che ognuno si esprime come può, come vuole, che però c'è in tutti l'amore per la loro lingua, per la nostra lingua antica. Per parlare dell'antologia c'è il professor Giovanni Tesio, che qua tutti conoscete, che è autore di tutte le parti introduttive generali, e l'abbiamo voluto avere presente, l'abbiamo invitato e lo ringraziamo della sua disponibilità, il professor Francesco Tomatis, che insegna all'Università di Salerno, ma è piemontese, nato a Carrù, vive a Cuneo e abbiamo pensato a lui perché lui insegna filosofia, ma varie sue pubblicazioni non ha mai mancato di fare accenni, interessi, apprezzamenti per la poesia in piemontese. Non solo, ma la sua mamma, Elisa Revelli Tomatis, è una poetessa della zona Cuneo-Mondovì, tra le più apprezzate oggi, che è anche presente nell'antologia. Grazie per aver accettato il nostro invito e la parola al professor Francesco Tomatis. Ho subito accettato con piacere questo invito da parte dell'H des Studi Piemontese, e in specifico dal professor Tesio e dalla direttrice Malerba. Poi però devo dire che dopo l'entusiasmo iniziale ho detto: ma a che titolo? Io, filosofo teoretico e studioso, magari sì, di qualche pensatore piemontese come può essere Luigi Paraison o come può essere Luigi Einaudi, vengo chiamato a presentare una poesia, un'antologia poetica di tutto il Novecento letterario piemontese. Effettivamente non ho grandi titoli in proposito, al di là del fatto che mi sono occupato in specifico di due grandi poeti piemontesi, uno presente questa sera qui con noi, Remigio Bertolino, e l'altro uno dei maggiori, se non a mio modo di vedere il maggior poeta in lingua piemontese, non solo piemontese ma anche
in Languedoc, in Occitano, cioè Antonio Bodrero, Barba Toni Boudrière, Barbo Toni Boudria, a seconda di una delle tante lingue in cui parlava e versificava. Credo che sia proprio una caratteristica che poi si evince anche da questa antologia, e l'impronta data all'Accade Studi e anche ai suoi studi da parte del professor Tesio, sia proprio questa, che attraverso la ricerca dell'idioma, del dialetto, della specificità, si riesca a pervenire ad una grande apertura all'alterità sia delle altre persone, sia delle altre letterature, sia all'alterità per eccellenza, insomma una ricerca dell'infinito. E questo lo dice molto bene Giovanni Tesio in una prefazione che sono andato a rileggermi al libro di un'altra grande poetessa piemontese, Bianca Dorato, Fioca e Or, laddove dice, a proposito della poetessa, ma questo credo che valga in genere, proprio per caratterizzare lo spirito di tanta poesia piemontese, della maggior parte, e anche poi lo spirito delle iniziative culturali dell'Accade Studi, e dice questo a proposito della poetessa, il nostro Tesio. Se sceglie il dialetto, lo fa non per amore di confine, ma per passione di infinito. E questo è un motivo fondamentale. Non per amore di confine, ma per passione di infinito. E certamente non per amore di confine, ma per amore certamente comunque del particolare, dello specifico, persino dell'idioma. Ma ciò per approfondire lo specifico e riuscire a toccare qualcosa di infinito, di universale. Cioè l'universale non lo si può ricercare nell'omologazione grammaticale, linguistica, culturale, ma nello specifico. E questo credo che attraverso questo spirito si riesca a comprendere molto della poesia piemontese e si comprende anche come è stata elaborata questa antologia, come giustamente è già stato detto, 197 poeti. Siamo arrivati quasi ai 200 dell'antologia di Spoon River, anche se qui alcuni sono ancora viventi, fortunatamente, e quindi testimonia. Ma devo dire che anche l'antologia non è importante solo per le poesie antologicizzate, che sono di più, ma nemmeno poi molte di più, 4 o 5 poesie per alcuni autori principali messi a inizio, 12 se non sbaglio, e sono invece di norma 2 per gli altri 185 poeti antologizzati. Ma l'antologia penso che sia importante e rilevante anche per quei brevi tratti biografici e anche bibliografici che sono dati di ciascun poeta, che riescono a inquadrarci la personalità, la produzione, anche poi la possibilità di andare a approfondire, laddove l'esca delle 2 poesie per poeta ci induca a voler leggere qualcosa di più, la loro opera poetica complessiva. Quindi questa è una caratteristica. Ecco, nell'introduzione al volume, illuminante direi, viene ben detto come nel Novecento poetico in piemontese ci siano 2 grandi impulsi, 2 grandi momenti che danno impulso poi anche alle fasi successive.
e sono il primo, quello del passaggio fra 800 e 900, che è caratterizzato, è innescato e occasionato da che cosa? Dall'inurbamento, non forse prima, ma grande rivoluzione industriale che avviene tra fine 800 e inizio del Novecento a Torino, e quindi con un conseguente più marcato inurbamento rispetto agli anni precedenti, seppur già primo industriali. E qui allora che il parlare in piemontese non viene meno certamente, ma è messo in crisi di fronte anche alla presenza dell'italiano, è messo in crisi di fronte soprattutto a un confronto con una cultura diversa, con una vita che non è solamente quella rurale oppure cittadina, ma di una città molto limitata nella sua componente quantitativa e quindi messa di fronte al problema della grande città. E allora i valori rurali della comunità umana, linguistica e anche lavorativa piemontese iniziano a venire meno o comunque a incrinarsi, a declinare. Ecco che allora lo scrivere in piemontese e consolidare questa comunità d'origine è un modo appunto per mantenere la tradizione. E quindi si scrive in piemontese ed è uno scrivere poesia anche dialettale, diciamo, questa è la definizione. Ma certamente in una società in cui il piemontese comunque viene ancora parlato, benché i valori che tradizionalmente portava con sé iniziano a essere messi in dubbio. E allora la poesia permette questo mantenimento, questa presa di coscienza e la poesia quindi è principalmente realizzata da un'elite culturale ben definita che è capace di fissare e di rendere anche aulica la comunità piemontese originaria e che magari nella quotidianità del parlare dialettale comune, delle piccole cose, soprattutto viene particolarmente individuata e nucleata. Quindi comunque questo primo impulso è un impulso di resistenza, di reattività di Cetesio. Reattività, opposizione e resistenza che è parimenti lo spunto per un nuovo impulso successivo della poesia novecentesca, cioè quella degli anni 70. E qui gli anni 70 non c'è più soltanto il problema di reagire all'inurbamento e alla industrializzazione di massa, diciamo. Qui c'è il problema proprio della scomparsa della lingua piemontese come lingua principalmente parlata. Io qui aggiungerei anche grazie alla diffusione della lingua italiana attraverso anche la televisione. Questo è indubbiamente un fatto sociologico che incide. E quindi la reazione del riscoprire la lingua piemontese non è più tanto una ricerca di comunità culturale e linguistica, quanto piuttosto una ricerca personale di chi si sente smarrito nel perdere la lingua che era quella della propria identità, di fronte invece al diffondersi totalizzante dell'italiano. E quindi abbiamo, secondo Tesio, un impulso di endofasia, viene definita, no? Cioè quell'esprimersi, quel parlare
poetico che va alla ricerca interiore. Non che non ci fosse in precedenza e non che ci fossero degli esponenti della prima fase della poesia piemontese novecentesca che avessero queste caratteristiche. In specifico, credo, il poeta per eccellenza che indica anche questa è Pinin Pakot. Ma abbiamo questa direzione ed è anche una direzione che rispetto al centro cittadino, cioè a Torino come centro della poesia piemontese, che in precedenza era tale in maniera, soprattutto all'inizio del Novecento, quasi esclusiva, abbiamo invece il venir fuori della periferia. E proprio la periferia, forse anche grazie al maggior legame che permane sia con l'uso comune del piemontese, sia anche con le attività più legate alla ruralità e quindi alla comunità d'origine, ecco che abbiamo attraverso lo sfasamento tra antico e modernissimo questa ricerca interiore. E da lì la poesia in piemontese, che quindi non è più semplicemente poesia dialettale, ma è poesia in dialetto. Cioè il dialetto non si parla quasi più e si fa poesia appositamente in dialetto. Quindi è una ricerca anche letteraria, ma con lo scopo spirituale di questa introspezione. Poi certamente le due dimensioni si intersecano. Va anche ricordato che le due grandi direttrici fanno anche capo a due grandi riviste di letteratura piemontese, il Birichin, primo novecentesco, e invece poi i Brandè, che appunto soprattutto con Pinin Pakot e tutti gli altri viene sviluppato in questa fase successiva. Entrambe però convergono in questo impulso alla versificazione in piemontese attraverso una posizione, una resistenza, e quindi la lingua ha questa valenza anche civile, caratteristica poi di molti poeti, non di tutti, ma di molti. Per un verso quindi abbiamo, e lo si può vedere in tutta l'antologia, diciamo, e io individuerei 5 dimensioni particolari, non chiamiamole tematiche, sono proprio dimensioni a cui attingono i poeti piemontesi, poi alcuni ne frequentano alcune, altri addirittura tutte e 5 assieme. Le prime 2 dimensioni sono proprio queste indicate da Tesio, cioè la ricerca anche la poesia occasionale, che descrive le piccole cose, gli eventi quotidiani, le realtà proprie alla tradizione piemontese, la consolata, il mercato, oppure la vita agreste, che però fa parte della ricerca di un senso universale attraverso il particolare. È proprio nel piccolo che riusciamo a trovare quanto c'è di più vero e universale della nostra vita. Anche la religiosità degli ultimi, Don Bosco, e anche l'attenzione per la natura, che certamente deriva dalla tradizione anche lavorativa agreste, ma non solo. Anche questa attenzione alla natura, propria a molti poeti in piemontese, è frutto di questa ricerca dell'universale attraverso il particolare, attraverso il piccolo, attraverso addirittura anche il marginale.
in certi autori possiamo parlare anche di marginalità. Altra dimensione è quella che maggiormente si è sviluppata poi a partire dagli anni 70, quella della ricerca interiore, l'introspezione interiore, l'endofasia, che però appunto non significa egoismo, non significa individualismo, non significa idiozia, ma significa ascolto della realtà appunto in quella prospettiva imprescindibile che è sempre l'esperienza personale. Da questo punto di vista, poi magari tornerò ulteriormente dopo su questo tema, la diatriba sul piemontese, dialetto o lingua, non è detto che tolga valore alla poesia e all'espressività in piemontese nella definizione di dialetto. Anzi, ma su questo tornerò ancora più avanti, magari, se avrò ancora un po' di tempo. Quindi, terza dimensione a cui attinge la poesia piemontese è la dimensione civile. Quindi la lingua come mezzo per eccellenza di rivolta, di resistenza contro il declino, contro il depauperamento, contro l'omologazione. Dice bene Tesio, sempre nell'introduzione, della necessità di opporre alla deriva del conforme e dell'omologo una più profonda e avvertita radice espressiva, prendendo distanza da una lingua sempre più asfittica ed esausta, che oggigiorno diventa ancora più asfittica ed esausta, perché magari l'alternativa alla lingua piemontese fosse un italiano, l'italiano letterario, cioè l'origine dell'italiano. È un italiano, come diceva Tony Baudry, sempre più tagliacano, come dice anche in una poesia che ha recentemente pubblicato il nostro amico qui presente, Goria, professor Goria. Ma ci sono ancora altre due dimensioni della poesia piemontese che, devo dire, non da tutti i poeti sono attinte, ma che sono presenti e che la caratterizzano, a mio modo di vedere, assieme alla dimensione civile testé detta, testé citata, come vera e propria lingua, diciamo. Cioè, se manteniamo valida la distinzione tra dialetto e lingua, per cui la lingua ha maggiormente valore rispetto al dialetto, cosa che a mio modo di vedere si può tranquillamente criticare e smontare, però se manteniamo questa distinzione, reputiamo che abbia un certo valore, queste ulteriori dimensioni ci fanno dire che la poesia e la letteratura in piemontese è propriamente costituente una lingua, perché costituisce un vero e proprio motivo di rivolta e di ricerca identitaria civile, e poi altri due motivi: è una poesia che sa riflettere su se stessa, cioè sul perché, sul significato del fare poesia, e c'è un esempio proprio di una poesia antologizzata qua, proprio scritta da Giovanni Tesio, esemplare, a mio modo di vedere, e poi, infine, è anche una poesia teologica. In specifico, a mio modo di vedere, è Antonio Bodrero, che per eccellenza incarna questa poesia teologica. Diciamo che Bodrero incarna tutti questi 5 aspetti della poesia, dalla poesia occasionale, la ricerca del valore del piccolo, non parliamo poi della natura, ma la natura rientra come tematica teologica, diciamo. Poi quella dell'interiorità,
sino alle esperienze mistiche, estatiche di Bodrero, da Roccio Lacuno e via dicendo, sia politica per eccellenza, addirittura si è adattato a fare il politico sia nei consigli comunali sia nei consigli regionali e con partiti di varie estrazioni, pur di ricercare una presa politica per la sua ricerca di identità linguistica, e sia autoriflessiva, cioè il significato di far poesia, il significato di ricollegarsi alle parole degli avi, ma anche alle parole cinguettanti degli esseri naturali, e infine poesia, vera poesia teologica. Diceva un poeta forse troppo spesso citato, Raffaello Baldini, che in dialetto si può parlare con Dio, ma non si può parlare di Dio. Ammesso che questa citazione sia correttamente estrapolata dal contesto, diciamo, ma spesso lo è stato fatto anche da nostri esimi colleghi, credo che non ci sia niente di più falso. E la letteratura, la poesia piemontese lo dimostra. Fin dai suoi esordi, i sermoni piemontesi del XII secolo, i sermoni subalpini, sono teologici e parlano di Dio. Non parlano solo con Dio. Gesù parlava in aramaico, che all'epoca era ormai non più una lingua ma un dialetto rispetto all'imperante greco o al latino dell'impero, anch'esso imperante, o all'ebraico dei dotti, diciamo. Quindi non è vero che non si possa parlare di Dio e fare poesia in dialetto. E diversi, e in specifico Bodrero, tra i poeti piemontesi del Novecento lo dimostrano. Che differenza c'è quindi fra il dialetto e la lingua? Appunto, forse non è più il caso di inseguire questa certificazione di lingua per quanto riguarda il piemontese, che darebbe presunte patenti di legittimità alla poesia piemontese. Pensiamo il significato originario di dialetto, perché il dia greco, questa preposizione, non ci dice solamente l'esser parte, per cui il dialetto sarebbe una lingua di parte, ed essendo di parte sarebbe anche parziale, che sono già due cose diverse, perché essere di parte non significa di per sé essere parziale, anzi, dicevamo, come proprio nella parte, nel piccolo, nello specifico, nell'idioma, nella piccola patria, forse stia più la possibilità di ricercare l'universalità che non invece nell'omologazione, nell'egalitarizzazione forzata, diciamo. Ma dia significa anche attraverso. Essendo parte, ci si può far tramite, essere un per, un attraverso, un di apertura a qualcosa di infinito, a qualcosa di ulteriore, all'altro, al diverso. Il dialetto e quel logos, quella parola, sono quelle parole poetiche che sono consapevoli della loro parzialità. Ma proprio nella consapevolezza della loro parzialità, della loro piccolezza, della loro minimalità, sanno leggere la realtà, sanno comprendere, sanno accogliere, sanno raccogliere, legein, la realtà e la verità della realtà. Sanno aprirsi alla comprensione dell'altro, nella sua idiomatica peculiarità. Ma non per questo meno veritativa, non per questo meno universale.
sanno aprirsi alla divinità, sanno cogliere la divinità di ogni singola minima cosa, di ogni essere naturale, pur nella sua marginalità. Ecco, per questo la poesia piemontese sicuramente potrebbe vantarsi di essere poesia dialettale, diciamo, e sicuramente comunque non di valore inferiore a tante altre lingue stabilite attraverso grammatiche o imposte attraverso eserciti e confini statuali, o attraverso omologazione di scuola, o attraverso, questa è un po' la realtà quotidiana, odierna, l'omologazione culturale e sociale universale. Non è certamente nemmeno più la scuola, nemmeno più la lingua che omologa. L'omologazione, magari appunto si parlasse l'italiano oggigiorno, magari nei nostri documenti universitari si scrivesse in italiano, cosa che avviene sempre meno. Ecco, quindi dobbiamo essere grati a Albina Malerba, Giovanni Tesio per questa antologizzazione che si è aperta proprio in maniera più ampia possibile a poeti scomparsi e anche a poeti tuttora viventi. E certamente anche di disparato valore, diciamolo chiaramente, questo non è nascosto, ma il valore, a prescindere appunto dalla particolare capacità linguistica o profondità speculativa, il valore sta proprio in questo sforzo collettivo fatto da piccoli o grandi poeti, da piccole o grandi cose, verso una resistenza comune, a ricercare proprio nel piccolo, nel minimale, la verità e l'universalità. E in questo credo che tutti i poeti qui presenti abbiano egregiamente contribuito al compito. Grazie. La parola a Giovanni Tesio. Allora, io prima di tutto devo dire che dopo un intervento così articolato avrei mille cose da poter dire, ma non abbiamo il tempo sufficiente per riuscire a farlo, ecco. Ma volevo ricordare qualcosa di preliminare. Ho qui davanti a me Franca Viglongo e devo dire che noi abbiamo potuto fruire di tanti lavori che sono stati fatti ben prima, naturalmente, di noi. Se penso per esempio a Buronzo, penso ad un autore, ad un poeta che è stato Viglongo a trovare per primo e che è stato Viglongo a valorizzare. Quindi in qualche maniera questa antologia vorrebbe essere anche il luogo di raccolta, e abbiamo cercato nei nostri limiti di dirlo, il luogo di raccolta di tanti lavori che sono stati fatti naturalmente ed anche egregiamente eseguiti prima di noi. Voglio anche sottolineare un altro fatto, che questa antologia, se non fosse stato per Albina Malerba e se non fosse stato per i collaboratori che sono già stati citati ma che io voglio continuare a citare, vale a dire di Giuseppe Goria, di Pasero, di Bertolino, di Duberti, di Garuzzo, di Pavesi, ecco, questa antologia, se fosse stata solo per me, non sarebbe esistita. Voglio dire, esiste in quanto lavoro comune, in quanto lavoro di collaborazione, ed è stata una collaborazione sicuramente molto efficace. Tutti hanno fatto la loro parte, il nostro compito è stato soprattutto quello, sì, di scrivere le introduzioni, sì, di dare un assetto complessivo all'antologia, ma poi di unificare il tutto, perché quando si lavora in tanti, evidentemente ognuno tende a lavorare come è abituato a fare e c'è bisogno di una mano che in qualche modo, anche sacrificando a volte le ricerche che sono state fatte, di una mano che in qualche modo non omologhi ma sicuramente unifichi, dia ordine in sostanza ad una sorta di coacervo che ha bisogno di essere indubbiamente limato. Detto questo poi,
Ecco, io credo che il dato fondamentale sia stato nell'organizzazione del lavoro, vale a dire, c'è una introduzione che dà l'idea complessiva di ciò che è accaduto nel Novecento e che naturalmente non dimentica le antologie che sono state fatte prima da Clivio, da Pasero, da Padre Gasca, insomma da tutti i collaboratori che hanno creato prima di noi tutto ciò che in poesia è stato fatto prima evidentemente del Novecento. La introduzione è servita soprattutto a dire, noi abbiamo avuto in Piemonte 2 vie maestre. Queste 2 vie maestre sono state quelle di Nino Costa e quella di Pignin Pacot, che rappresentano un po' per il Piemonte quello che si parva licet, come si dice, rappresentano Dante e Petrarca. Cioè da un lato c'è il poliglottismo massimale di Dante, cioè questa lingua enorme, complessiva che nella commedia si rivela, e per noi è Pacot, e dall'altro lato, come diceva Contini, dall'altro lato c'è invece un poliglottismo minimale, quindi molto selettivo, più tendenzialmente lirico, meno narrativo, in linea di massima e generale, che è rappresentato da Pacot. Queste 2 grandi vie sono state quelle che hanno dato poi il là a tutta l'opera successiva. E allora ecco che cosa è accaduto, che noi abbiamo potuto non rinunciare al valore della poesia, non abbiamo voluto rinunciare al valore della poesia, a dettare i nomi di coloro che rappresentano le voci alte della nostra poesia in piemontese, e quindi c'è una parte che poi sostanzialmente ciò che avevamo già fatto dietro l'indicazione di un nome che per noi è fondamentale, dico per noi intendendo Albina e me, che è Renzo Gandolfo, quando abbiamo già precedentemente lavorato intorno a un'antologia che si chiamava Poeti in piemontese del Novecento. Quelli sono rimasti per noi i poeti che in qualche modo designano il valore della poesia piemontese. Dopodiché, evidentemente, sono venuti tutti gli altri e quelli sono stati collocati per aree geografiche, perché è vero che la geografia, se la geografia in qualche modo ha o rappresenta il carattere di una persona, ecco che la geografia è quasi più vera della storia, in sostanza. La geografia è fondamentale per riconoscere il luogo, per riconoscere i luoghi, per dare particolarità a ciò che Konstantin Neuka diceva giusto appunto per sé, del passaggio dall'idiomatico all'universale, a cui ha fatto evidentemente riferimento il professor Tomatis prima. Cioè Neuka stava in Romania, gli altri se n'erano andati. Parlo naturalmente di Ionesco che si voglia dire, parlo naturalmente di Cioran, parlo di Eliade, se n'erano andati dalla Romania, lui era rimasto in qualche modo coatto e allora, stando in Romania, è riuscito però in qualche modo a dare voce a qualcosa che gli altri invece, emigrando, non erano riusciti a dare voce. L'idiomatico può diventare effettivamente universale. Io dico sempre, e ne parlavamo prima nella stanza d'accoglienza, che sono allievo in qualche modo di un grande filosofo del Novecento che è Piero Martinetti, il quale diceva e parlava dell'appartenenza della filosofia alla vita. Vale a dire, cioè, che la filosofia non cade o non deve cadere in astrazioni, ma deve invece collegarsi intimamente al fluire della vita. E allora io lo adatto e parafraso e dico appartenenza della poesia alla vita. E quindi se c'è qualcosa che qui nettamente appaia è proprio la capacità che tutti i poeti indistintamente hanno cercato di dare poesia alla vita e vita alla loro poesia. Costa l'ha fatto in maniera meravigliosa, tant'è che Riccardo Massano, a me piace che ricordiamo coloro che ci hanno preceduti, che ci hanno dato la spinta. Non è un caso che abbiamo voluto con Albina dire ai nostri tka calandane la sbrovetta, ai nostri tka che ci hanno all'anandiane, ci hanno avviati su quello che è il percorso che poi abbiamo cercato di fare per conto nostro. Ecco, Massano diceva appunto di Costa, Costa non distingueva poesia e vita, poesia come vita, vita come poesia, e tutto in qualche maniera doveva coagularsi intorno alla parola che poi naturalmente fluiva in lui fluente, ma fluiva evidentemente in maniera più lirica in Pacot. Questo
non voglio allungare né allungarmi, ma la distinzione che è stata fatta e che apparteneva a Pancrazzi di poesia dialettale, di poesia in dialetto è perfetta. Cioè poesia dialettale è quella che in qualche modo crea una comunità e parla a qualcuno che stai guardando negli occhi e a cui comunichi qualcosa che sai che gli appartenga. La poesia in dialetto è quella che invece, venendo dalla necessità dello sprofondo interiore, sempre continua a parlare a qualcuno, ma a qualcuno a cui tendi la mano e speri che quella mano venga accolta e in qualche modo corrisponda a quella che è la tua intenzione di intimità. Non intimismo, si badi bene, di interiorità, di scavo interiore. Allora questa antologia, secondo me, dà conto di tutti i passaggi storici di cui il professor Tomatis si è fatto carico e quindi cerca in qualche modo di portare una voce viva, una voce forte, una voce potente, che ha i suoi grandi valori, a cui tutti coloro che sono susseguiti in qualche modo hanno in qualche modo un debito. Questo è quello che posso dire e che naturalmente confido verrà compreso soprattutto da chi questa antologia avrà l'amabilità di leggerla. Io vorrei intanto ancora ricordare che dobbiamo ringraziare Ugo Nespolo, grande artista, che ci ha offerto la copertina. Non era facile rappresentare un Piemonte e lui è riuscito. Prima di dare la parola al pubblico, e gli altri curatori, uno per uno presenti, vengono a dirci qualcosa. Chiederei a Dario di cominciare a venire, tanto io bevo un po' d'acqua. Dario Pasero. Buonasera a tutti, grazie per la presenza. Ovviamente concordo, non posso non, con quanto detto sia dal professor Tomatis che soprattutto dal professor Tesio. Io porto la mia esperienza, io di lavoro, da quando sono in pensione, di lavoro faccio il filologo, lo faccio al meglio delle mie possibilità. E quindi questa antologia, oltre a chiudere, come è già stato detto, questo lavoro monumentale, questo Duomo di Milano, che è la storia della letteratura piemontese dalle origini ai giorni nostri, storia letteraria Gianrenzo Clivio, primo volume, antologia dalle origini al giacobinismo, Clivio, Padre Gasca e il sottoscritto, 800, Clivio e il sottoscritto. Oltre a chiudere quindi in bellezza, direi, oserei dire, questo lavoro, è anche una pietra miliare per chi voglia occuparsi a livelli differenti, come persona interessata di livello medio e alto, come studioso del settore di letteratura piemontese, perché è un'opera aggiornata, ovviamente. Ma non tutte le opere, quando sono nuove, sono aggiornate. Questa è nuova, ma è anche aggiornata, perché il professor Tesio ha ricordato l'antologia del 1990, che però raccoglie, come lui stesso ha detto, i grandi. L'antologia di Remigio Bertolino e Nicola Duberti, l'ultima uscita da Carabba, opera pregevolissima, ma soltanto i viventi e non tutti. Dobbiamo risalire alla storia della letteratura piemontese di Brero, 1983, il terzo volume. Bravo, scusa se ti interrompo, che l'hai ricordato. Perché Brero è uno di quelli che vanno ricordati. Ecco, al di là poi delle scelte critiche di Brero non sempre condivisibili, ma su questo adesso non procediamo, evidentemente per motivi cronologici quell'antologia tagliava fuori tutta una serie di scrittori che non erano ancora emersi, ma non teneva conto neanche di autori precedenti che non erano ancora stati scoperti. Questa antologia presenta, faccio due nomi, Luigi Luciano e Luigi Tessitore, due scrittori. Tessitore era ricordato da Brero ma soltanto per le sue prediche. In realtà c'è tutto un corpus di poesie, non dei capolavori, però interessanti, che sono venute fuori dopo, ed in antologia ne troviamo conto. Luigi Luciano, poeta pinerolese, io per primo confesso la mia ignoranza, non l'avevo mai sentito nominare, eppure
di ore sui libri della letteratura piemontese, ve lo confesso, ne ho passate, finché un amico, cioè il professor Balbo dell'Università di Torino, me ne ha parlato. Guarda, c'è questo Luigi Luciano, poeta in latino, poeta in italiano, ma ha scritto anche qualcosa in piemontese. Mi sono tuffato a pesce, l'ho pubblicato per la Società Storica Pinerolese e qualcosa è entrato. Quindi quest'opera, secondo me, al di là del suo valore intrinseco, è anche, come ripeto, una pietra miliare per quanti da questo momento in avanti, speriamo ce ne siano parecchi, vogliano occuparsi della letteratura piemontese. Grazie. Grazie. Gianfranco Pavesi, andiamo un po' in giro, lui si è occupato novarese e non solo. Prego. Scusatemi se forzatamente abbasserò il livello rispetto ai dotti che mi hanno preceduto. Io voglio soltanto innanzitutto ringraziare l'Accademia Studi Piemontesi perché mi ha chiamato indegnamente a collaborare a quest'opera. Tutti i curatori a cui sono stato affiancato sono stati direttamente miei insegnanti, e in particolare Giovanni Tesio e Albina Malerba, o miei punti di riferimento come gli altri. E quindi li ho rivisti oggi anche con enorme piacere. Il secondo grazie va per il fatto che mi hanno permesso di forzare di molto il numero di autori che mi era stato suggerito, diciamo così. Io temevo tagli draconiani, avevo già nella mia mente, ma non l'ho detto, i nomi che ritenevo più sacrificabili per una serie di considerazioni mie. Per fortuna me li hanno lasciati tutti e non sapete quanto sia grande la mia gratitudine per questo. La nostra nei tuoi riguardi. Provo a giustificarmi. Perché così tanti novaresi? È colpa del piemontese. Perché a cavallo tra il secolo scorso e questo secolo, io racconto le cose come credo che stiano, non voglio fare piaggeria. Due grandi associazioni in quel momento, che erano l'Accademia Studi Piemontese e Gioventù Piemontese, hanno pensato di portare un corso di lingua piemontese, come tu dici Giovanni, in partibus infidelium. Lui una volta ha fatto una lezione per una sola persona, roba da squalificare Novara, gettargli un anatema veramente, era anche una collocazione molto periferica, il novarese storce un po' il naso, poi le cose sono andate in modo molto diverso. Cosa è successo? È successo, parlavo con Goria un attimo fa, ma i novaresi da tanto tempo non facevano più concorsi, eccetera. Sì, è così. Quando, grazie a Pinin Pacot, sono stati coinvolti nel movimento letterario regionale, c'è stato un momento in cui i concorsi li facevano. E come? Abbiamo tutte le prove. Pinin Pacot era in corrispondenza epistolare costante, quantomeno con Malilla De Angelis, ma sicuramente anche con Sandro Bermani. E questi facevano i concorsi. Penso solo a Mango, dove la giostra dei poeti di Mango, dove i novaresi erano di casa, per esempio. Anche grazie a Oreste Gallina, che è stato il numero 2 dei Brandè, come sapete, e che è una gloria locale ad Arona, forse questo non lo sapete. Quando hanno fatto il concorso internazionale nazionale Rocca Borromea, nella presentazione del concorso c'era una quartina di Oreste Gallina, in italiano, ma di Oreste Gallina. Questo per dire, e lui fece probabilmente da tramite. Quindi cosa è successo? Che dopo questo primo periodo la cosa si era un po' persa, il novarese in modo sbagliato dice Novara fa da sé, storpiando il senso di questa frase che si deve a Quintino Sella, che significa il novarese se non lo aiuti si aiuta da solo, ma invece veniva interpretata in modo isolazionistico. Bene, quindi c'era un terreno che da anni non veniva più dissodato, seminato. Quando siete arrivati voi, ci sono state persone come quelle che ho il piacere di avere qua oggi, che hanno cominciato a fare man bassa di premi nei concorsi. Io ho seguito quello che mi avete insegnato, voi mi avete dato una coscienza linguistica, il resto lo devo ai miei nonni che mi hanno sempre parlato in dialetto e ai miei genitori che non mi hanno mai detto di non farlo. Tutt'al più venivo, come dire, recuperato all'italiano da mio padre, ma ridendo e mai bacchettando. Ho avuto la fortuna di avere 4 nonni che parlavano 2 dialetti diversi, di avere parenti in altri paesi, e vi garantisco che nessuna di queste persone si è mai sognata di parlare in italiano perché non si capiva. Mai, mai, neanche una volta. Tutt'al più si prendevano il giro dicendo che l'altro sbagliava quella parola perché non si diceva così ma cos'ha.
e finiva lì. Ed è una lezione, io credo, di linguistica fantastica, colta dal vivo. L'ultima cosa che dico e chiudo qua è sembrerà che metto le mani avanti. Voglio condividere con voi un'enorme paura. Io ho una paura folle di scoprire di aver dimenticato qualcuno. Perché? Non so come sia, fino a che punto questo sia vero anche qua. Penso che tutto il mondo sia paese. Ricordo il professor Iannaccaro che raccontava una cosa del genere, credo in Romania. Tu vai in un paese e ti dicono che il loro dialetto è assolutamente un unicum, completamente diverso da tutti gli altri. Perché? Perché il cosiddetto dialetto fa identità. Purtroppo dalle nostre parti, poi parlo del novarese, del VCO, ma penso di potermi anche un po' allargare, il cosiddetto dialetto fa identità ma non fa cultura. Questo vuol dire che se succede una cosa bellissima nel paese di fianco al tuo non ci vai perché non è il tuo. Salvo poi che ti ci portino a forza e dici ah ma è bello però, e allora magari poi ci vai, ma devi essere spinto a forza. Questo cosa comporta come ricaduta sugli autori? Che un autore può essere un mito nel suo paese e a 10 chilometri di distanza non lo conosce nessuno, salvo canali paralleli che sono i contatti personali, magari quello lì è conosciuto perché faceva l'allenatore di calcio, allora se ne robe là, ma non come autore o se non per ricaduta. Io temo di aver dimenticato qualcuno di grosso e sarà un brutto giorno quando lo scoprirò. Vorrà dire che vi chiederò di fare un'altra edizione dell'antologia. Quanto dovremmo tenere? Beh, non ho... Per la parte tua hai anche... Allora, sarò in, come dire, mal comune mezzo gaudio. Veramente grazie. Grazie. Gianfranco, questo è il problema che ci siamo posti durante tutto il lavoro, anche inizialmente pensavamo addirittura a 2 volumi, eccetera, quindi sicuramente qualcuno è stato dimenticato e la cosa che abbiamo in mente è proprio questa: diffondiamolo il più possibile, così faremo una nuova edizione dove chi è stato dimenticato non per volontà, ma magari perché non frequentava, magari perché vive più isolato, ma sicuramente in un'antologia c'è sempre qualcuno che si sentirà escluso per qualche motivo, per cui lo sappiamo ed è un po'... sono 197 e beh, la seconda edizione, quando sarà esaurita, saranno più di 200. Giuseppe Goria. Poi faccio chiudere te, ok. Prego. Se vuoi dire qualche cosa, Ringrazio anch'io innanzitutto per essere stato chiamato a collaborare, è stato un piacere più che un lavoro. Poi i presenti. Ho ritrovato, peccato per 2 giorni, non sono 40 anni tondi, novembre 84, su Piemontese Anch'ei, rivista fondata da Brera, usciva A morte di poeta piemontese. Colgo 2 versi. Se vedes blavean puer d'or, come as desbelo i ras del sul la saira. Ecco, mi sembra questo interessante, parlando di poesia piemontese e del grosso merito di questa antologia. Avere trovato in questa pluralità una possibilità di ascolto, questa saira che dice Brera, no? La terra del tramonto dove la lingua forte diventa debole. È cominciato il tempo dell'ascolto. E in questa pluralità di accenti, in effetti, mi sembra proprio che si desti l'esigenza di riuscire ad ascoltare, perché quello che si diceva prima, l'unicum, sì, la sopravvalutazione della differenza. A me paisa parlo in una maniera, poi chiedi al linguista, c'è la A più lunga, la A più scura, la E più larga, parlo proprio un'altra, parlano esattamente come nel villaggio a 2 chilometri, appunto, con la variante magari. Ecco, ritengo che questa antologia abbia avuto nella sua organizzazione il merito di dare qualcosa in più alla provincia, ai provinciali,
quindi diciamo indebolire questa immagine forte del poesia piemontese che coincide con quella tirinese e farne più un discorso di accordo, di polifonia che non di monotonalità. E questo è quanto. Mi ha fatto piacere ricordare Brero perché è proprio 40 anni. E poi una cosa, lì troverete Buratti. Buratti, pochi anni prima di morire, aveva partecipato a un convegno con Pasolini. Il grosso di questo convegno si trova in Volgare L'Occhio e lì affrontano proprio il discorso del brutto italiano, dove Pasolini diceva, Buratti continuava a ripetere questa citazione: io darei 4 a chi mi fa il tema scritto nell'italiano di Mike Bongiorno, che poi rispetto a quelli di oggi, e darei 9 a chi scrive come parlano i borgatari. Purtroppo i borgatari oggi parlano come parla WhatsApp, però rimando questo discorso che trovate su Volgare L'Occhio, dove Pasolini era in colloquio con Buratti. Grazie. Grazie a te, Giuseppe. Remigio Bertolino, poeta anche lui, come anche tutti loro, e con Nicola Duberti si è occupato del cuneese, e monregalese, eccetera. No, per noi è stato abbastanza semplice perché a Mondovì gli amici di piazza avevano tutte le pubblicazioni del Salut Memoro, le cosiddette fervaie, cioè briciole di poesia. Poi sono uscite a Mondovì varie antologie, Nenvire il Carindre, non girare il carro all'indietro, no? Era una poesia che abbiamo curato io e Dardanello, cercando di mettere gli autori un po' a quei tempi, nostri maestri, Barbatoni, Regis, Proust. Poi è uscita l'antologia dei poeti di Mondovì, curata da Tesio negli anni 90. Poi nel 2005-2006 con Duberti abbiamo fatto un'antologia di poesia moregalese tradotta in francese in collaborazione con un'associazione di Nizza. Quindi è stato abbastanza facile, ma racconto questo aneddoto. Albina avevi detto di padre Battagliotti, no? E io non riuscivo a trovare la data di morte. Avevo tante poesie perché Mondovì sulle fervaie ne aveva di molto belle. E poi Goria lui mi ha cercato, finalmente ha trovato la data. Goria trova è tutto. un ricercatore splendido. E invece poi ma ma avevi detto di fare anche Giuseppe Brandone, che era un poeta che era bravo, ma andava sempre a Mondovì, era di Cossano Belbo, quelle parti lì, le langhe pavesiane, diciamo, no? E io avevo tante poesie perché mandavo sempre a Mondovì. In biblioteca c'era anche un suo libro, una ricerca in italiano sul mondo contadino. Però non riuscivo a trovare la data di morte, era nato nel 40, dicevo, ma sarà ancora vivo? Ho telefonato in comune, a 2 comuni lì, Cossano Belbo e un altro comune, Santo Stefano Belbo, ho girato 2 o 3 comuni. I comuni non dicono niente, privacy, non possiamo. A 2 o 3 parroci. Non possono dire che uno è morto. Vero, sì. E poi un parroco gentile mi fa, guardi, mi richiami domani, io guardo hanno un registro, no? Il giorno dopo mi telefono, sì, l'abbiamo seppellito un mese fa e via. E nessuno sapeva niente, aveva ragione Pavesi, no? Che diceva, ma a pochi chilometri di distanza i poeti non ti conoscono più, ma neppure nel paese nessuno non sapeva notizie di questo Brandone. Così la poesia e i poeti. Se voi siete d'accordo, sento se c'è qualcuno che invece vuole porre qualche domanda dal pubblico. C'è qualcuno che vuole... Sono tanti i poeti presenti, non tutti i 197, perché intanto ci sono tutti quelli che non ci sono più, ma che per noi sono vivi dentro di noi, nelle nostre parole. Ma c'è un bel gruppo di poeti presenti e siamo contenti. Dobbiamo anche dichiarare la nostra indecenza, perché sennò sembra che tutto sia bello, tutto sia buono. Ci siamo anche noi. C'è anche Albina, ci sono detto, anche... sì. No, non l'abbiamo mica detto. L'ho detto che c'eravamo tutti, ma comunque. Quindi Sì, abbiamo fatto deciso un'antologia di non fare... dove ci siamo messi, insomma.
tanto perché sia ben chiaro. Ma era che- far finta. È inutile far finta che uno non ha mai scritto niente. No, no, certo. Anzi, forse è proprio una caratteristica è questa, è che tutti quelli che studiano, non proprio tutti, ma quasi, hanno anche scritto. Penso a Renzo Gandolfo, che per noi resta il nostro grande maestro. Lui è nell'antologia perché lui non ha pubblicato tantissimo, però ha scritto delle poesie in piemontese. Ed è Brero, che è stato il grande divulgatore ed era poeta in prima persona. Non è impossibile, perché, e qui effettivamente il significato di quello che ha detto il professor Tomatis, è l'impegno civile. Cioè a un certo momento la poesia piemontese, soprattutto quando sente drammaticamente quello che lo intuisce prima di altri quello che sta succedendo, il suo impegno a scrivere in piemontese è anche per la difesa della lingua e per il mantenimento, e questo alla fine diventa importante. Volevo chiedere se qualcun altro voleva intervenire, fare qualche domanda. Penso che siamo stati bravi, 1 ora e 10, un'ora, perché abbiamo detto un sacco, hanno detto un sacco di cose ed è stato molto bello lo spessore che è stato dato al valore culturale dell'antologia, perché troppe persone pensano ancora che scrivere in piemontese o parlare in piemontese sia la barzelletta di una stupidaggine, eccetera. Tutto l'impegno del Centro Studi Piemontesi, prima di noi dei Brandè, è sempre stato questo, non per negare che in piemontese si possa anche ridere, ma non è solo la lingua per ridere o per dirle fulairà, è una lingua che ha tutto quello che avete sentito dal professor Tomatis e da Giovanni Tesio. Non so se qualcuno vuole intervenire. Faccio una piccola domanda io. Proprio sentendo l'intervento, ho pensato, no, a tutto quello che oggi è così importante, il chilometro zero, il cibo naturale, la tutela del verde, eccetera. Ecco, io ho l'impressione che questi poeti, che magari vengono considerati gente che avarda le nuvole, come diceva Nino Costa, in realtà hanno per primi innescato il meccanismo e hanno capito e hanno dato forza. Cioè oggi c'è slow food, benissimo, perché è una cosa internazionale, ma lo slow food è nato da Tavo Burati e da altri che hanno scritto per primi. Cantucava difende i pumin che savio niente ma senza velen, eccetera. Cioè il valore della poesia. Mi è capitato in altre occasioni di definire soprattutto i poeti Brandè, quelli un po' che hanno cominciato la storia, poeti costruttori. E lo vorrei ribadire qui, perché il poeta non è solo uno che sogna, ma costruisce qualcosa anche se non ci rendiamo conto, ma veramente la resistenza, come è stato detto, penso in particolare a Tavo Burato, oltre che a Bodrero, ma per la tutela del paesaggio, perché non si distruggesse tutto, nasce e c'è in queste linee poetiche di chi ha scelto il piemontese, no? Come patria ideale e patria, come la sua lingua, ecco. E quindi non so se qualcosa del genere si può pensare, se vuoi. Ma io posso parlare in specifico di Antonio Bodrero, diciamo, che è il poeta che in piemontese e occitano che ho più approfondito. Un mio libro dedicato alla montagna, La via della montagna, dedica 90 pagine a Antonio Bodrero, quindi ho cercato di approfondirlo in modo particolare. Ecco, lì sì che troviamo nella sua poesia le radici profonde della possibilità
di una difesa della natura attraverso innanzitutto una comprensione di cosa significa natura, perché mostra come dalla natura scaturisca la stessa lingua. Baudrero ci mostra come il suono delle parole sia una derivazione dal canto e il canto sia una imitazione dei suoni naturali o delle espressioni degli animali o addirittura i suoni naturali. Quindi in questa maniera ci mostra come la poesia, attraverso l'ascolto degli esseri, delle creature naturali, diventi capacità di comprensione universale della verità. Un suo verso emblematico, pubblicato in una poesia, se non sbaglio, dell'85, Piemunt, Antiglia, se non ricordo male il titolo, dice «El vers ni de l'univers». Il verso è il nido dell'universo, cioè il nido, il grembo da cui sorge tutto l'universo, ma non perché abbia una concezione della poesia come originatrice, nomotetica di tutta la realtà possibile, ma perché la poesia è capace di ascoltare la realtà delle cose nella loro infinità. Poi questo in Baudrero ha un significato anche teologico, di una teologia, direi, francescana, bonaventuriana, che attraverso le creature risale al loro creatore. E quindi è un panteismo, se vogliamo, ma un panteismo comunque cristiano, un panteismo non che riduca Dio alla finitezza, diciamo, ma sa mantenere sempre comunque un'apertura ulteriore, pur nella ricerca della creaturalità. Quindi credo che nella sua poesia abbiamo assolutamente ancora da approfondire grandemente grandi temi assolutamente attuali. E anzi, visto che siamo qua fra amici a parlare di queste cose, sarebbe importante dare un ulteriore impulso all'amicogoria, e chi già ha percorso questa strada, a un'edizione completa dell'opera poetica in piemontese di Baudrero. E non parliamo poi anche le sue prose, sarebbe interessante e ancora più difficile raccoglierle e pubblicarle, ma sicuramente penso che sia importante, perché al di là appunto dei diversi libri pubblicati da Baudrero in vita, poi proprio l'Accademia Studi ha pubblicato, oltre a Val d'Inghildun, anche dal Primus alla Luc, ma certamente ci sono centinaia e centinaia di poesie pubblicate su riviste che avrebbero bisogno di un'edizione complessiva, no? E l'Amico Goria comunque nel 2021 ha pubblicato un volume in cui ha riedito alcune poesie di difficile reperimento perché pubblicate su riviste, ma anche una ventina di poesie inedite le pubblicate, ma ce ne sono ancora parecchie, se non erro. Il lavoro continua. Anghilante nella sua edizione dell'opera poetica occitana elenca comunque anche le poesie in piemontese e sono circa 600. Sono circa 600. Stavo semplicemente guardando Gandolfo che ci guarda. Cioè, Gandolfo ci guarda, da lì è partito tutto, cioè tutta la ricerca che si è svolta. Volevo ancora dire una cosa in proposito, cioè che sono stato in Georgia un po' di tempo fa e lì i canti georgiani sono diventati patrimonio UNESCO. Ma dico, ma è possibile che il patrimonio immateriale che è garantito dall'esistenza del piemontese, che resiste a questa
diciamo, deriva in cui ci troviamo meriterebbe un'azione perché venga riconosciuto come patrimonio UNESCO. Si difendono i monumenti, si difendono i cibi, si difendono i vini, si difendono i luoghi in cui tutto questo è prodotto, come diceva appunto prima Albina, si dovrebbe difendere anche ciò che dà vita e voce, soprattutto, sia poetica sia anche prosastica, a ciò che tutto questo costituisce, insomma. Sì, c'è il patrimonio UNESCO delle lingue, alcune sono già appunto, state riconosciute. Bisognerebbe che Lì anche... è un'operazione politica prima di tutto, questo è il punto. Lo so bene. Questo è il punto, è un'operazione prima politica ed è uno dei motivi per cui nella legge nazionale il piemontese non c'è, perché è un'operazione politica quella, non è un'operazione culturale e quindi è tutto un altro paio di maniche. A questo punto c'è ancora una domanda? Bene, prego, Roberto Gnavi. Un sospetto che il successo dell'essere riusciti a inserire la poesia georgiana nel patrimonio UNESCO... Non la poesia, scusate, i canti. I canti, perdono. Sia stato anche dovuto intanto ad un nobile lobbying da parte dei georgiani, dovuto poi, diciamo, alla pressione in ogni caso della grande Russia accanto, per cui il problema dell'identità diventa così importante, insomma, così da sostenere. Ma io volevo chiedervi, un'opera, cioè, utopica ed erculea certamente, di reintrodurre il piemontese in Piemonte, è completamente utopica secondo voi? Attraverso, immagino, cioè un'operazione di seduzione, certamente non di convincimento razionale o cose del genere, ma attraverso naturalmente anche la poesia, però soprattutto più facile con i giovani e non giovani. Io oltretutto purtroppo conosco pochissimo il piemontese, mio padre era piemontesissimo, ma mia madre era tosco-veneta e in casa si parlava italiano, insomma, ecco. E no, dicevo, attraverso soprattutto opere letterarie, ma immagino essenzialmente intanto le commedie piemontesi, ecco, che possono avere ancora una certa presa su chi almeno intravede il coso, poi c'è una scena, c'è un divenire, c'è un qualcosa che può sedurre, e poi eventualmente, questo difficilissimo, nuove produzioni. Però chi lo sa? Ecco. No, lo so, però allora qui è un argomento questo che richiederebbe un intero convegno e che metterebbe in moto tutta una serie di pareri che possono essere tutti quanti condivisibili. Ma tu credi che davvero lo stesso centro studi, e non solo, si è parlato di Gioventura Piemontese, cioè va tutto bene, si è parlato di Brero, di Buratti, credi davvero, quando hanno fatto le scuole du Po, eccetera, insomma, credi davvero che non sia stato tentato tutto questo? No, voglio solo dire che è stato tentato, ma sempre aggrappandosi a ciò che Pacot diceva della bellezza delle cause perse. Cioè tu affronti, accogli, abbracci una causa, ma questa è una causa, questo è il punto. Ma arrivare addirittura alla finalità a cui pensi tu, credo che sia davvero utopia, ma utopia proprio di quella garantita. Ecco. Però, ciò non toglie che ciascuno di noi, del resto, scusate, abbiamo qui fior di studiosi, Dario parlava prima della filologia, se non ci fosse lui, la filologia del piemontese, non del piemontese come lingua, ma della poesia e semplicemente dell'opera letteraria piemontese, è ancora molto da fare. Lui lavora tanto sul Settecento, è benemerito, perché riesce a creare dei testi plausibili, riesce a creare dei testi anche dal punto di vista proprio filologico perfetti, che ci garantiscono l'autenticità di ciò che facciamo. Noi spesso lavoriamo nelle parti incerte, non so come spiegare. Goria sicuramente è uno dei maggiori conoscitori, se non il maggiore conoscitore di tutti gli anfratti della lingua e della poesia in piemontese. Pavesi per conto suo fa un egregio lavoro nella periferia. Cioè ognuno di noi fa una particella di lavoro in cui crede e in cui si dona. Dopodiché immaginare gli scenari a cui pensi tu, sempre con questo tuo ottimismo che è benefico perché ci dà opportunità di parlarne, credo che sia
davvero un'impresa disperata. Allora, io penso che possiamo chiudere. Intanto una cosa, il libro c'è, aiutateci a farlo camminare, ecco, è una piccola cosa, però ci può essere di aiuto, aiutateci a farlo camminare. Ringrazio tutti voi che siete intervenuti, se mi permettete, in particolare il professor Francesco Tomatis, Giovanni Tesio, Giuseppe Goria, Gianfranco Pavesi, Dario Pasero e Remigio Bertolino, che con noi hanno fatto questo cammino fino all'antologia, oltre ad Uberti e a Garuzzo che non sono presenti. Grazie a tutti, buona serata.